proprio da qui nasce l'importanza di definire dei chiari obiettivi finanziari. Quindi dobbiamo essere i CEO delle nostre famiglie. Aziende come Amazon, Apple, Google guadagnano miliardi, ma pensi che non ragionino per obiettivi? Ti sentiresti tranquillo a lavorare per un'azienda che non ha un piano di crescita? Cosa penseresti del suo amministratore delegato? Ciao, bentornato sul canale e nella serie di Fatti gli affari miei, dove apro il cofano della mia macchina finanziaria e condivido il modo in cui traccio entrate ed uscite, ma allo stesso tempo condivido un po' la mia vita, perché se ci pensi, gran parte della nostra quotidianità ha un riflesso sul nostro portafoglio. Vai a cena fuori? Paghi. Vai a vedere un bel film al cinema? Paghi di nuovo. Decidi di andare a trovare tua nonna? Fai benzina e cacci i soldi un'altra volta. Eh sì, la nostra vita è scandita da quante volte mettiamo mano al nostro portafoglio. Ma i soldi per fortuna entrano pure e infatti nella scorsa puntata ti ho rivelato il mio stipendio e come lo gestisco. Se te lo sei perso e muori dalla voglia di sapere quanto guadagno, ti lascio il link al video qui sotto in descrizione. Invece a chi mi chiede il foglio di lavoro dico pazienta ancora un pochino, perché a gennaio rilascerò una versione semplificata che però sto ancora finendo di testare. La fase di test si concluderà a fine anno con l'elaborazione del budget 2026. Ci farò un video dedicato, per cui se ti interessa mi raccomando stay tuned. Se non mi conosci, mi chiamo Claudio, ho lavorato come auditor per 2 delle Big Four e adesso metto queste competenze al servizio della mia finanza personale. Questo canale è il mio laboratorio dove condivido strategie concrete e strumenti di gestione di soldi, proprio come quello che stiamo per vedere. E oggi daremo un po' di spazio ad un argomento importante. Parliamo infatti di obiettivi finanziari. Voglio partire sottolineando che le nostre famiglie sono un po' come delle piccole aziende, no? Non producono beni e servizi, ma rappresentano il nostro nucleo da proteggere, il focolare che abbiamo il dovere non solo di mantenere, ma di far prosperare. E tra gli strumenti fondamentali a nostra disposizione per raggiungere questo obiettivo c'è proprio il denaro. E se non amministriamo bene i soldi, a rimetterci è proprio la serenità delle persone che amiamo. Quindi dobbiamo essere i CEO delle nostre famiglie, gli amministratori delegati che devono avere in mano i numeri della propria azienda famiglia. E proprio da qui nasce l'importanza di definire dei chiari obiettivi finanziari, perché senza quelli manca la bussola per condurre la nave. Gli obiettivi finanziari te li devi dare in ogni caso, anche se guadagni tanto e non pensi di avere bisogno di tracciare le tue spese. Aziende come Amazon, Apple, Google guadagnano miliardi, ma pensi che non ragionino per obiettivi? Credi che non pianifichino con attenzione ogni spesa o investimento che fanno? Ti faccio una domanda: ti sentiresti tranquillo a lavorare per un'azienda che non ha obiettivi, che non ha un piano di crescita? Cosa penseresti del suo amministratore delegato? Lo criticheresti? Diresti che è un pazzo? Scapperesti? E quindi anche tu, che sei una persona responsabile, devi pianificare e programmare con attenzione gli obiettivi finanziari se vuoi che la tua famiglia prosperi. Ma magari non sai come fare. In realtà è molto semplice, tra un attimo te lo faccio vedere. Innanzitutto ci riferiamo ad obiettivi finanziari di breve, medio e lungo termine, raggiungibili con i soldi che mettiamo da parte poco a poco e con costanza per costruire il nostro fondo di emergenza, per realizzare specifici progetti di acquisto, che ne so, una macchina, un frigorifero, o fare dei lavori di ristrutturazione, pianificare un viaggio, ma anche per finanziare un progetto imprenditoriale, perché no? Può essere qualsiasi cosa, purché si tratti di un obiettivo specifico, misurabile e programmabile. Ora ti mostrerò i miei obiettivi finanziari, ma al di là del caso specifico, che ovviamente è personale, vedremo quali sono le logiche da applicare. E alla fine del video ti lancerò una challenge che ti darà l'opportunità di chiudere il tuo 2025 con un piccolo traguardo finanziario raggiunto. Ma andiamo con ordine, prendiamo il nostro foglio Google e immergiamoci senza indugio nella sezione degli obiettivi. La prima cosa che troviamo qui è un elenco brutale degli obiettivi e per ciascuno fissiamo il target, il livello raggiunto, la parte che manca e una stima, diciamo, di quanto dobbiamo accantonare al mese per raggiungere gli obiettivi che ci siamo prefissati. Questa barra in alto è un mega riassuntone della situazione in generale che ci dà un'indicazione di massima su come stiamo messi. Nel mio caso mi dice che ho raggiunto circa il 45% degli obiettivi per un totale di 16.721 e che mancano poco più di 1.000 euro al prossimo obiettivo, che è il fondo di emergenza. Ma la costruzione vera e propria di ciascun obiettivo avviene qui, nel goal building, dove per ciascuno degli obiettivi definiamo una data di partenza, l'importo mensile da accantonare, l'eventuale utilizzo di quanto abbiamo già messo da parte e poi c'è il totale. Come puoi vedere, io sono partito nel febbraio del 2021 da zero per la costruzione del mio fondo emergenza e prima di allora non avevo un soldo da parte, ero un disgraziato, altro che amministratore delegato della mia famiglia, parole. Ma questo era prima della mia conversione alla finanza personale, è solo allora che sono arrivati i fatti. E qui c'è registrata tutta la cronistoria del mio fondo, come vedi. Ho iniziato mettendo da parte 280
180 euro al mese, e la cosa che mi dava energia quando ho iniziato è stato proprio l'aver sviluppato questo calendario, perché era la mappa che mi diceva esattamente a quanto sarei arrivato dopo 1, 2, 3 anni di risparmio costante. Per esempio, sapere che tenendo il passo che mi ero dato, 280 euro al mese, a fine anno sarei arrivato da 0 a 3.000 euro, eccoli qua, 31 dicembre 2021, io che non avevo mai un soldo da parte, già quello mi faceva sentire più sicuro, mi eccitava. Qui ho dovuto prelevare qualcosa per l'acquisto del camper, qui invece ho prelevato qualcosa per la vacanza in Vietnam che farò nel 2026 e che non ho fatto in tempo a finanziare. Già, perché se non ho abbastanza soldi da parte per una spesa che ritengo importante, che faccio? Rinuncio? Manco per niente. Se è davvero significativa per me, quello che faccio è andare a prenderli dal fondo emergenza, facendomi praticamente un prestito da solo, che poi vado piano piano a ripianare. Kleiserlab, non è che avresti 2 o 3.000 euro da prestarmi, ti prego? E che ci devi fare? Guarda, è una vacanza fighissima, un'esperienza indimenticabile, una di quelle cose che ti cambia la vita. Beh, se è per questo, allora va bene. Però me li devi restituire, se no ti mando i miei spezzapollici a recuperare i crediti, Ok, ci sto. Quindi il mio fondo emergenza aveva già raggiunto nel settembre del 2025, 2 mesi fa, il target che mi ero prefissato. Poi ho prelevato quanto mi serviva per saldare il viaggio, ossia quello che non ero riuscito ancora a mettere da parte, e da lì in poi i nuovi accantonamenti vanno a ripianare il fondo d'emergenza. Il target del mio fondo è pari a 6 mensilità delle spese complessive annuali, e grazie a questa programmazione so già che lo raggiungerò di nuovo ad aprile del 2026. Quindi so già che se non ho imprevisti di questo passo, i soldi per la macchina li avrò messi da parte entro marzo 2027 e quelli per il camper nuovo entro febbraio del 2028. Ma Kleiserlab, quali sono le logiche con cui dovrei valutare il target per il mio fondo d'emergenza? Se è questa la domanda che ti stai facendo, ti rimando a questo video qui, in cui ho cercato di spiegare proprio chi, come e soprattutto quanto deve mettere da parte per costruirlo. Ti lascio il link qui sotto in descrizione. Prima di andare avanti però ti chiedo di mettere un like se sei arrivato fino a qui e di iscriverti al canale se trovi valore in questi contenuti. Like, iscrizione e soprattutto un tuo commento mi ripagano del lavoro che c'è dietro a quello che vedi. Grazie davvero. Nella sezione centrale del foglio invece troviamo la quadratura con le banche. In altre parole, questa parte serve a rispondere alla domanda: dove sono i soldi che ho risparmiato per i miei obiettivi? E dato che io personalmente non ho un conto corrente specifico per gli obiettivi, cosa che se invece sei alle prime armi ti consiglio vivamente di fare, spacchetto i saldi dei miei conti tra obiettivi, investimenti e spese. Ma diciamo che siamo già ad un livello pro e non è assolutamente necessario. A te invece basta dedicare anche solo un conto corrente specifico per fondo emergenza ed obiettivi. Per la cronaca, questi conti correnti sono gli stessi che monitorano sul foglio del cash flow, ossia questi conti correnti qua. Ora, perché tengo tutto sul conto corrente e non faccio come dice il professor Coletti, che suggerisce di comprare per esempio un titolo di Stato con scadenza pari a quello dello specifico obiettivo? La risposta è banale: fondo emergenza a parte, che per la natura dei suoi scopi deve essere conservato su un conto prontamente disponibile. Nel mio caso i soldi destinati ai singoli obiettivi non li ho già in tasca, ma li metto da parte mese per mese. Quindi non è che ogni 2 o 3 mesi mi metto a comprare un'obbligazione, tutte con la stessa scadenza, non avrebbe senso. Lo scarso rendimento se ne andrebbe in commissioni. Ma se tu invece hai già i soldi da parte per finanziarti una spesa tra 5 anni per esempio, allora ha perfettamente senso valutare l'acquisto di un titolo di Stato con una scadenza coerente con il tuo obiettivo. Comunque, quello che posso dirti è che da quando programmo i miei obiettivi finanziari, il mio senso di sicurezza e di controllo è aumentato alle stelle. So di poter affrontare la maggior parte degli imprevisti che possono capitarmi nella vita. Ho la libertà di programmare il finanziamento di un mio progetto personale. Posso fissare sin da subito la data di partenza di quel viaggio che ho sempre sognato. Insomma, possiamo dire che è proprio così. Pianificare i tuoi obiettivi finanziari significa assumerti a pieno diritto l'incarico di amministratore delegato della tua famiglia, e ciascun membro te ne sarà grato, anche il presidente o la presidentessa. Per cominciare a pianificare gli obiettivi non ti serve granché, ti basta prendere un foglio Excel o un foglio Google, che non deve essere necessariamente complicato come il mio. Semplicemente definisci un obiettivo, gli dai un target, decidi quanto mettere via delle tue entrate mensili, tiri giù il calendario, imposti la sommatoria e poi verifichi qual è la data di raggiungimento dell'obiettivo. Quello che devi essere bravo a fare poi è rimanere fermo sulla tua scelta. Cascasse il mondo, tu quell'obiettivo te lo devi portare a casa. Perché? Perché sei l'amministratore delegato della tua famiglia e solo tu puoi farcela, nessun altro. Ora, prima di lanciarti la sfida finale, ti chiedo di scrivere nei commenti se c'è qualche aspetto in particolare che hai bisogno di approfondire, come gestire le entrate, uscite fisse e variabili, budget. Fammi sapere se hai dubbi particolari, così la prossima volta proviamo a rispondere. Ma adesso è arrivato il momento della sfida. Ci sei? Siamo a ridosso di Natale. Addobbi, luci, musiche per la strada, mercatini e gente che corre di qua e di là a comprare cose. E questo è il contesto perfetto per buttare via un sacco di soldi. Aperitivi, cene di saluti, panettoni gourmet. Allora
Allora la sfida che ti propongo da qui al 31 dicembre è pagare una bolletta fantasma. Ascolta bene, immagina che oggi arrivi un conguaglio imprevisto, non puoi scappare, devi pagarlo entro Capodanno. Ora il primo step è scegliere il tuo livello di difficoltà in base alle tue tasche. Proviamo a gamificare un pochino. Livello easy 50 euro, livello pro 100 euro, livello amministratore delegato 200 euro o più. Questa è per chi vuole chiudere l'anno col botto. Adesso la cifra che hai scelto diventa il tuo debito con te stesso. La sfida consiste nel recuperare esattamente quell'importo entro il 31 dicembre, evitando spese tipiche natalizie, cene fuori, panettoni, pandori, torroni, regali, quello che vuoi. Mettici un po' di tutto, la missione è una sola. Devi autofinanziarti l'obiettivo a colpi di spese evitate. Raggiunto l'importo, lo trasferisci immediatamente sul conto del tuo fondo di emergenza e se non hai un conto dedicato, aprilo adesso, ma che aspetti? Vinci la sfida se entro Capodanno avrai spostato quei soldi. Questo sarà il primo mattone verso il raggiungimento dei tuoi obiettivi. Perché ricorda, come diceva Seneca, non esiste vento favorevole per il marinaio che non sa dove deve andare. Ma tu adesso la destinazione ce l'hai e il timone è nelle tue mani. E allora non mi resta che augurarti buon vento, fammi sapere come sarà andata la tua sfida, un saluto dal Kaiser Lab, ciao!